20:10, buonasera, ricomincia la settimana, così come anche i nostri approfondimenti serali. Tra un'ora ormai c'è anche Ring, ve lo ricordo, e chiaramente siccome domani sono 2 anni dal 22 ottobre del 2017, inevitabilmente parleremo molto di autonomia questa sera. Vi ricordo che domani a partire dalle 10:30 avremo un'edizione straordinaria per seguire il punto stampa così definito, cioè la conferenza che terrà il governatore Luca Zaia, poi la manifestazione a Rialto. Saremo in studio con gli ospiti anche il nostro direttore Luigi Baccialli. Allora vi presento invece chi c'è questa sera a parlare dell'era dei sondaggi. Saluto e ringrazio Enzo Risso, direttore scientifico dell'SVG. Buonasera. Autore della Conquista del popolo, dalla fine delle grandi ideologie alle nuove identità politiche, Guerini e associati. Eccolo qui, lo facciamo vedere, lo abbiamo presentato qualche mese fa anche a Tele4, la nostra emittente del gruppo, che ha sede invece a Trieste, dove c'è sede anche di SVG. Buonasera, ben trovato per la Lega Stefano Busolin. Buonasera Valino, grazie dell'invito. Che adesso ve lo devo dire, ha tutto studiato e sottolineato come al liceo, all'università, uno preparato ragazzi, uno che studia, si sente lusingato direttore, perché insomma è uno che studia Busolin, il suo libro, e si vede, dice. Allora, ha scritto, questo libro è uscito, ricordo, diciamo facendo un'analisi di che mondo era dopo il 4 marzo. Quel mondo è cambiato oggi? Sì, il mondo si evolve molto rapidamente in questo paese e nel nostro globo. Più rapidamente rispetto al passato? Più rapidamente rispetto al passato, più rapidamente perché nel passato c'erano le grandi ideologie che poi alla fine stagnavano i cambiamenti, anche se i cambiamenti ci sono stati, però la cosa più interessante è vedere che dal marzo del 2018 ad oggi abbiamo avuto uno smottamento vero e proprio, nel senso che da un lato non solo di voti ma di struttura sociale, di basi sociali, perché noi continuiamo a pensare che i voti siano così, come funghi che nascono, e invece sono il frutto di mutamenti che avvengono nella profondità della società. E la cosa interessante è cercare di capire queste cose, perché ci sono mutamenti che sono consolidati e mutamenti che sono effimeri. Esattamente, questo che è il nodo secondo me. Cioè, lei qui davanti a un rappresentante della Lega, allora cosa si dice? Cioè che allora, noi lo vedremo tra un'ora, ve lo dico, a Ring, apertura Ring, il direttore Risso ci darà gli ultimi sondaggi, quelli di queste ore. A un rappresentante della Lega si dice quello è uno zoccolo duro o può cambiare? È frutto della bestia, cioè la macchina social di Matteo Salvini, i suoi giri in Italia, la sua presenza sul territorio, il suo essere leader ovunque, o è frutto di tre cose. Volatile, diciamo. È frutto di tre cose, direi. E bisogna poi stare attenti anche nei vari territori, però sicuramente è il frutto del fatto che c'è una linea politica. Perché prima gli italiani non è solo uno slogan, ma è la ricostruzione di un'identità politica. È in qualche modo quello che una volta avremmo chiamato un pezzo di ideologia. È frutto di un leader vero, perché Salvini è un leader naturale, nel senso che le persone in lui riconoscono una parte di sincerità che agli altri non riconoscono. E Salvini oggi ha il 36-40% di fiducia degli italiani, quindi come leader, come leader, come persona, è il driver, perché dovete pensare, è sempre stato così nella storia, ci sono i leader che conformano la politica e il partito, non è il partito che conforma i leader. E quindi mi viene in mente Italia Viva ovviamente, no? Ci viene in mente ovviamente Italia Viva, ma cioè ci vengono in mente anche i partiti storici, voglio dire, se noi pensiamo ai partiti storici, se voi pensate, per non citare sempre i soliti, pensiamo al Partito Socialista, fu Craxi che conformò il ruolo del partito, fu Berlinguer che conformò negli ultimi 20 anni della sua esistenza la caratteristica del Partito Comunista, no? Quindi il tema qual è? Che i leader sono, perché le persone votano le persone si fidano delle persone, non si fidano dell'entità astratta partito, si fidano delle persone, perché i partiti sono fatti di persone e si relazionano con persone. Questo
è un tema di cui abbiamo parlato più volte, cioè il fatto che chiaramente le preferenze che oggi vanno alla Lega, vi ricordo vedremo alle 21:15 in apertura con Ring gli ultimi sondaggi insieme al direttore Risso, è chiaro che tutto si concentra su Zaia, un voto su 2 di fatto in Veneto, e Salvini, e quindi questo fa ragionare su una leadership molto forte, ma su un voto che rischia di cambiare in base a quel nome, no? Troppo legato al leader forse allo stesso tempo. Io credo che, lo diceva comunque il professore adesso, che se non c'è un leader non c'è un popolo, non c'è un partito, qualcuno si deve identificare su una persona. In Veneto è fuori discussione, il leader è il presidente Luca Zaia, questo mi pare ormai una cosa, quasi una banalità dirlo. Però dietro ci deve essere anche una storia, ovvero Luca Zaia oggi è il nostro leader, ma io ad esempio ero in giunta con lui, in giunta provinciale, quando era il più giovane presidente della provincia, e a sua volta lui era cresciuto da un percorso, lo ricorda, il presidente lo ricorda spesso, no? Da consigliere comunale in quel di Godria, quando partì a fare politica, giovanissimo, allora 18enne, e quindi cosa vuol dire? Che dietro c'è un partito strutturato, preparato. Poi chiamiamo ancora la Lega Movimento o ci chiamiamo partito oggi? Questa è una bella domanda, e a me piace molto il termine movimento, nasco politicamente lì con la Lega che si riferiva ancora a movimento, e quindi il percorso che tu puoi fare all'interno di un movimento che è radicato nel territorio, come lo è oggi la Lega, in provincia di Treviso e nel Veneto più in generale, è sicuramente uno degli elementi che ti consente poi, questo radicamento intendo, di crescere. E il consenso che ne deriva è dato dalla presenza in tutti i comuni, le sezioni, tutte le persone che si danno da fare a ogni evento, a ogni manifestazione, a ogni cena. Oltre al leader, diciamo, la leadership. Poi ci sono le leadership, e quindi il leader che è la tua guida ed è quello che ti indica la strada. Lei dice, dalla fine delle grandi ideologie, le nuove identità politiche. Quali sono le nuove identità politiche? La prima identità è quella prima italiana, che è l'identità più forte, nel senso che è quella più conformante. E che ha superato il partito, diciamo, dell'onestà, onestà. Ma il tema dell'onestà è un tema trasversale, sicuramente voglio dire, i 5 Stelle hanno rappresentato e rappresentano un pezzo di un'identità che è quella di popolo contro elite. Loro nascono come anticasta e il loro cuore è l'anticasta, però mentre l'identità prima degli italiani è un'identità omogenea, l'elettorato e la base elettorale dei 5 Stelle è una base disomogenea, per questo poi riescono a passare più del 30 al 17 quello che sono, no? Perché, delle europee stiamo parlando. Perché la base elettorale dei 5 Stelle era composta, quando è uscita dalle urne del 2018, era composta da un 35% di antipolitica e anticasta, da un 20% che era di matrice di centrodestra, da un altro 20% che era più o meno centrista, ceto medio arrabbiato, che ha votato 5 Stelle tanto per dire cambiamo, e da un altro 30% che era invece centrosinistra. Ma c'è allora, ecco, in questo ragionamento, e poi magari in un territorio in cui hanno arrancato rispetto ad altri, sicuramente nelle competizioni amministrative, chiamiamolo così, non uno zoccolo duro, però un orizzonte che è quello dei 5 Stelle, cioè, mi spiego, quello è la loro cifra che possiamo ipotizzare, quella è la stabilizzazione del movimento. Oggi parlare di stabilizzazione percentuale quasi definita è impossibile, considerato che è cambiato, no? Perché oggi vengono visti, non so se lei lo ha letto nei dati, immagino così, più vicini all'elite, essendo con il Partito Democratico al governo, e i ragionamenti che abbiamo visto e sentito fare in questi mesi. È difficile parlare di una stabilizzazione, perché la stabilizzazione puoi parlarne per 2 partiti in Italia, che sono in questo momento la Lega e il PD. Perché il PD ha comunque un suo radicamento storico, ha leader locali, ha relazioni col territorio. Cioè, perché i 5 Stelle franano
nelle amministrazioni. Perché non hanno un'organizzazione sul Perché non hanno territorio. un'organizzazione, ma soprattutto perché non hanno un sistema di relazioni con la società civile. Quindi rappresentano un voto di protesta, un contenitore della rabbia, ma non rappresentano una parte construens. Per cui verso di loro sono andati voti di segnale, però poi appunto se noi vediamo... Sa che mi vengono mille domande, ovviamente, però so che il direttore non può rispondere a tutte e coinvolgiamo adesso anche Busolin. Qui si dice, adesso non l'ho detto io, però più ospiti, più di qualcuno, compreso il presidente di Confindustria Venezia Rovigo, no? Paolo Feltrin, insomma altri, hanno detto nel 2020 non c'è partita in Veneto. Su questo ci può dire qualcosa, direttore, o no? No. No, perché non lo so. No, vabbè, so. Vedremo. La partita è ancora da giocare. Vede, ci sono persone che hanno l'abitudine di ragionare a bocce ferme attuali, di ragionare sul fatto che hanno le loro opinioni e le loro sensazioni. Chi fa il mio mestiere deve avere dei numeri, devi guardarli con attenzione e quando dice qualcosa deve averlo ancorato a questi dati, perché da un opinionista ci si aspetta che dica delle proprie opinioni. Da me ci si aspetta che io faccia un ragionamento fondato. Non c'è dubbio, sui numeri, cifre. Allora, giro una domanda e così poi sentiamo anche Busolin. Se il Partito Democratico, ipotizziamo, si vestisse di un abito nuovo, che vuol dire? Magari alleanza con il Movimento 5 Stelle come si sta facendo in Umbria, non lo sappiamo ancora, ma allora mettiamola, si spogliasse più che altro il suo simbolo, secondo lei potrebbe essere differente? Ma noi o la ricerca anche di in Calenda. Veneto, poi questo lo sa benissimo Stefano Busolin, in Veneto abbiamo un rappresentante della Lega che è in grado di parlare con la società civile, che è Luca Zaia. È il primo presidente di regione in Italia, come tipo di fiducia che ha con l'opinione pubblica. Nelle scorse competizioni la sua lista, basta che ci fosse il suo nome, ha portato circa il 20, no, un po' più del 20%. Stiamo parlando di non solo di un presidente o di una personalità, stiamo parlando di un leader politico che ha una propria base elettorale, una propria base di ascolto. Busolin? E la domanda è sul Partito Democratico senza simbolo, sì. No? Che ha visto che è una delle cose che stanno studiando. Sì, ho letto nei giornali che quello che sta accadendo in casa PD. Io francamente non sono abituato a parlare di quello che accade nelle case degli altri, è bene sempre guardare a casa propria e penso che comunque il cittadino che va a votare sia interessato alle idee. Credo che su questo la politica, gli amministratori vengano giudicati su quello che ti impegni a fare, a me non piace questa parola promettere, no? Su quello che ti impegni a fare e su quello che poi fai, realizzi. Questa è la vera differenza. La storia, lo dicevo anche prima, ma insomma è bene ripeterlo, ribadirlo, anche la storia della Lega su questo è la dimostrazione di una grande squadra di amministratori, non spetta a me dirlo, ma abbiamo, insomma, le dimostrazioni sono sotto gli occhi di tutti e quindi credo che sicuramente tra qualche mese il nostro presidente insomma, possa giocarsi. Vogliamo solo citare UNESCO, vogliamo citare le Olimpiadi, vogliamo citare la sanità, ma ne avremo decine di cose da dire del modello Veneto che orgogliosamente e con impegno è stato portato avanti. Mi dice da studioso della politica cosa l'ha colpito di quel libro, dei ragionamenti di Enzo Risso? Ma guarda, io quel libro l'ho letto con passione e con curiosità e devo dire che lo sto consigliando a moltissima gente. Mi ha colpito molto l'analisi che è stata fatta del cambiamento dell'Italia, che ci porta a questi giorni, no? Cioè, quando il professore fa quel passaggio che è un capitolo in verità, dove dice non ci sono più le ideologie sostanzialmente, ma esiste chi intercetta, politicamente parlando, le idee giuste, ovvero i problemi delle persone. Ecco, bisogna essere bravi nella politica,
ma anche nella vita quotidiana, nel tuo ruolo da amministratore, devi intercettare i problemi, quelli giusti, e portarli a termine e risolverli. Allora, ci rivediamo tra pochissimo, vi aspettiamo, continuiamo a parlare dell'era dei sondaggi. Allora, 20:31, vi ricordo fra 3/4 d'ora inizia Ring con Elena La Rocca del Movimento 5 Stelle, il senatore Giampaolo Vallardi della Lega, Lucio Tiozzo del Partito Democratico, Vincenzo Forte di Fratelli d'Italia. Parleremo insomma alla vigilia di questi 2 anni di autonomia e tante altre cose. Rivedremo Piazza San Giovanni, quindi il centrodestra, rivedremo la Leopolda, eccetera, eccetera. A proposito, direttore, diciamo che il gioco del confronto tra Renzi e Salvini era soprattutto far capire al pubblico italiano che i 2 leader sono loro, oscurando, non so se siete d'accordo, i Di Maio, i Conte, eccetera, eccetera. Cosa c'è di comune tra i due? È possibile? E parlo di Renzi e Salvini. In uno scenario futuro, considerando che qui ci si aspetta e si vocifera già a Roma il Conte stai sereno, no? Sì, Conte stai sereno mi sembra un buon auspicio per lui. Il tema di fondo è che noi abbiamo di fronte 2 cavalli di razza, nel senso che sia Renzi sia Salvini sono comunque 2 personaggi. Salvini si è costruito un percorso che è partito dalla Lega con il 2,8. Io voglio sempre ricordare che la Lega quando Salvini è diventato il segretario federale era 2,8 ed era una Lega che si diceva solo padana. Ha saputo traghettare la Lega in un cambio di identità, perché prima gli italiani, che poi era diventato lo slogan con cui hanno aperto Pontida, è molto lontano da questo punto di vista, e ha saputo farlo diventare un partito nazionale. Renzi è un giocatore, è un politico di razza anche lui, da questo punto di vista, che ha una grandissima capacità tattica, e lo ha dimostrato. E certo, lo ha dimostrato anche in questa però situazione. Sarebbero 2 galli e sono incompatibili. I 2, cioè, voglio dire, è ovvio che sono su fronti opposti. È chiaro che Renzi sta facendo una partita giocando, come si dice a biliardo, di sponda contro Salvini, perché si accredita come il vero anti-Salvini. Il confronto, noi lo abbiamo testato, è stato per gli italiani vinto da Salvini. Perché poi alla fine ha parlato più alle persone, mentre Renzi ha non è voluto scendere in polemica, no? Poi questo lo ha detto lui stesso. Mentre Renzi ha parlato più al proprio fronte per mostrarsi come il vero anti-Salvini. Mi dice una cosa, e così poi coinvolgiamo ancora Busolin, cioè secondo lei la cattiveria, mettiamola così, che si leggeva a queste latitudini, cioè il fatto che il progetto nazionale di Matteo Salvini non implicasse questa gran voglia di spingere sull'autonomia, perché avrebbe inficiato il progetto nazionale, c'è o no secondo lei? Ma secondo me è sbagliata, guardi, perché un partito nazionale è un partito che è plurimo nelle sue identità. Federato quindi quasi. Non solo perché è federato, ma perché erano plurimi i vari partiti che sono stati nella storia d'Italia. Scusate, voi pensate che la Democrazia Cristiana fosse uguale in tutto il territorio? Era un partito nazionale, però aveva identità e specificità, battaglie che faceva da una parte e battaglie che faceva dall'altra. Un conto è la battaglia di fondo per la modernizzazione del paese che faceva la Democrazia Cristiana, altro conto che nei vari territori gestiva temi e contraddizioni. La Lega è un partito nazionale che ha fatto della battaglia per l'autonomia uno dei suoi principali cardini, lo ha dimostrato perché in questi territori ha fatto anche un referendum, andato benissimo direi, lo ha dimostrato perché al governo ha mediato fino all'ultimo, e mi consenta solo questa battuta, poi sentiamo l'opinione che mi interessa di Stefano Busolin.
tutti pensavano che il governo sarebbe caduto al niet dei 5 Stelle all'autonomia, senza aver colto invece che la Lega ha capito che quello era una trappola e si è tirata via da lì. Cioè che lì non ci si è arrivati, o che perché no, li avevamo già visti tanti. Certo, però il tema vero era, a un certo momento qualcuno aveva fatto tutto un percorso, sì, votando la Ursula von der Leyen, votando come vicepresidente del Parlamento europeo un 5 Stelle, eccetera. C'era un percorso aperto verso un canale di dialogo tra i 5 Stelle e il PD. Cioè lei lo vede quel canale? Negli ultimi 6 mesi tutte le battaglie fatte dai 5 Stelle avevano una matrice più di sinistra. Ma perché? Perché i 5 Stelle hanno capito nel corso dell'anno che la loro capacità di espansione, di conquistare voti nell'area di centrodestra era finita, perché c'era l'argine della Lega. Quindi più facile, casomai, politicamente voti, fagocitare, esatto, da quella parte lì. Allora, polemica chiusa allora, quando si diceva no, Salvini non era poi così convinto, perché oggi torna a dirlo molto, no? L'ho fatto anche da Piazza San Giovanni. Ma in casa Lega non c'è mai stata polemica. Vabbè, è chiaro, però lo sfruttava, diciamo, l'opposizione per dirvi... Il ministro Stefani però va ricordato questo, che ha lavorato molto bene su questa cosa. Se non ci fosse stato l'ostruzionismo del Movimento 5 Stelle, oggi probabilmente saremmo qui a parlare di un'altra cosa. Questa è la verità. Però posso dirle, poi faccio fare la domanda, chiedo scusa, rispetto a Renzi, Salvini, basta ascoltare la gente cosa dice, cioè, tutti si ricordano che Renzi disse: se perdo il referendum non solo vado a casa ma esco dalla politica. Ha fatto un partito, quindi la gente, la coerenza è una cosa che paga, quindi la gente non è stupida, e questo è il commento che si sente dalla gente comune, cioè da quella che andrà a votare. Quindi da questo punto di vista io credo che Renzi abbia perso clamorosamente la sua leadership. Non entro nel merito della sua capacità strategica di essere un grande stratega, ma se noi la mettiamo guardando il popolo, guardando le persone, questo è l'effetto che ha prodotto quella sua affermazione. Mi ha colpito con la risposta del direttore Risso sul fatto che non ci sia partita in Veneto. E lo dico anch'io, perché il professore ha detto vedremo, non è che ha detto qualcosa di chiaro in questo, ma la politica è così. Devo ribadire quello che ho detto prima, la gente sicuramente premia chi fa le cose, chi dà risposte concrete e risolve situazioni. Senta, cosa consegna la piazza di Roma al centrodestra? Io c'ero, perché non... lo sai che Roma, no? Centrodestra non piace molto a Salvini, allora Salvini dice spesso, popolo degli italiani, Salvini dice spesso non esiste più la destra, non esiste più la sinistra. Io la penso esattamente così. Esiste un popolo di persone concrete, esiste un popolo di persone che si è ritrovato, 200.000 persone che si sono ritrovate sabato a Roma per ribadire solamente una cosa: andate a casa, avete fatto un inciuccio vergognoso. E questo è il sentimento, è il mood che passa attraverso le persone. È pur vero che se hai la maggioranza nel Parlamento hai il totale diritto di fare il tuo governo, esatto. È altrettanto vero che è stato fatto un inciuccio scandaloso. Allora, dobbiamo chiudere, ma davvero un flash, poi ci rivediamo alle 21:15 con Ring, appunto, se il direttore ha voglia di presentare i dati dei sondaggi delle ultime ore. Come è percepito? Come un inciuccio? Non è stato percepito proprio bene, è molto più inciuccio che grande scelta, diciamo. Perfetto, grazie. Ci rivediamo tra 3/4 d'ora, grazie a Enzo Risso e Stefano Busolin, alle 21:15 con Ring. Buonasera.